Sputorno è un luogo meraviglioso, fare un tuffo qui in questo mare è come farlo in paradiso. Ci sono tante attività per i giovani, molto spesso passo una parte del pomeriggio a giocare con degli amici a beach volley, ci sono diversi campi in diverse spiagge. Stare qua è proprio la vacanza perfetta. Io sono di Genova e vengo spesso qui a Sputorno a fare il bagno perché c'è la spiaggia pulitissima e un'acqua cristallina. Sputorno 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 Sputorno